mille. Più che onorato mi sento quasi in imbarazzo per parlare dopo il professor Vitali e prima del professor Sammarese, e poi anche leggendo l'elenco dei relatori che vengono dopo di me mi sento un po' come Pilato nel credo ci faccio io tra tutti questi relatori così prestigiosi. Quindi ringrazio della fiducia e devo parlare in realtà di due argomenti. La presente relazione ha un doppio oggetto. In primo luogo si chiede sulla convenienza di aggiornare o meno il primo principio per la revisione del codice. Ci è stato chiesto di in ogni relazione fare qualche proposta, se bisogna mantenere, modificare questi principi, proporre nuovi principi. Quel primo principio che era l'indole giuridica del codice di diritto canonico. In secondo luogo, che è il tema principale che mi è stato affidato, questa relazione si domanda sullo stato attuale del paradigma codificatorio nel contesto ecclesiale. Ci teniamo il codice, lo dobbiamo cambiare totalmente, dobbiamo uscire dal paradigma codiciale. Le domande dunque sarebbero due. Prima, la Chiesa ha bisogno di un diritto, e poi è il codice dell'83 uno strumento valido ancora oggi per esprimere e articolare la giuridicità ecclesiale? Allora, sulla prima domanda passeremo molto velocemente perché fa riferimento a un dibattito che è sostanzialmente superato, almeno per quanto riguarda le conclusioni. Non tanto riguardo i fondamenti, però sì riguardo alle conclusioni. A motivo delle vicende ecclesiali che hanno segnato il primo quarto di secolo, ormai sembra pacifico, nessuno mette in discussione che la Chiesa abbia un diritto vero e proprio, perché anche nella Chiesa si fa esperienza dell'ingiustizia e anche grave. Quindi che esista un diritto canonico è chiaro, quale sia il fondamento di tale diritto è tuttora discusso e probabilmente sarà discusso fino alla fine dei tempi. Ed è una questione importante, la si chiama giustamente questione fondamentale, ma non spetta a noi tentare di risolverla in questa sede. Qui dobbiamo limitarci a fare una proposta di aggiornamento del primo principio per la revisione del codice. In questo senso riteniamo che oggi si possa prescindere da una menzione espressa del primo principio, in quanto il suo inserimento rispondeva ad un bisogno che non esiste più. Infatti, oggi ci può colpire il fatto che ci fosse bisogno di chiarire come primo punto per la revisione del codice di diritto canonico che quel codice dovesse avere un'indole giuridica. Conosciamo il contesto di antigiuridismo postconciliare in cui sono stati elaborati i principi e conosciamo anche le drammatiche conseguenze a cui ci ha portato tale antigiuridismo. Basta rimandare a quell'articolo di Benedetto XVI, la Chiesa allo scandalo degli abusi sessuali, che è una testimonianza di una persona che ha seguito tutta la vicenda sin dall'inizio. Il primo principio era stato inserito come una risposta autorevole a tale antigiuridismo di quei tempi. E se questo inserimento non è bastato per arginare del tutto nella pratica l'antigiuridismo, è servito comunque a dotare la Chiesa di un codice sostanzialmente valido, con alcune eccezioni, dove si è sentito di più l'influsso dell'antigiuridismo, come poteva essere l'antico libro VI. Allora, se comunque si volesse mantenere una menzione espressa del primo principio, pensiamo che sarebbe conveniente accogliere la critica che a suo tempo vi fece Marzoa. Marzoa criticava che nella redazione del primo principio la giuridicità del diritto canonico veniva fondata sulla potestà di giurisdizione attribuita alla gerarchia, e lui proponeva di fondarla piuttosto sui diritti dei fedeli, al cui servizio si pone la potestà gerarchica. Cioè, questa era un'impostazione più consona con l'insegnamento conciliare e con l'idea, l'immagine della Chiesa come popolo di Dio. Su questo punto la dottrina canonica codiciale ha dato contributi importanti, sempre sulla base dell'insegnamento conciliare, e perciò riteniamo che possa essere mantenuto l'ultimo paragrafo del principio che identificava l'oggetto del diritto canonico
con i diritti e i doveri derivanti dai rapporti interpersonali nella Chiesa e che del resto della redazione si possa ormai fare a meno. Tra l'altro la tipicità del diritto canonico non è fondata sull'esistenza del codice, lo sappiamo perché c'era diritto canonico prima, né è garantita da esso. Se si vuole in questo senso un diritto canonico giuridico e più efficace, non abbiamo bisogno di un principio che dichiari tale intenzione, né di più norme o di norme diverse. Abbiamo bisogno piuttosto dell'attuazione di tali norme per rendere efficace la tutela dei diritti dei fedeli. Altrimenti le norme restano, come facciamo purtroppo esperienza, restano delle idee astratte, magari belle, ben formulate, ma chiuse in un pezzo di carta o oggi in un sito web. Insomma, ci possiamo chiedere a che cosa servirebbe cambiare un codice per un altro se rimarrà anch'esso in larga misura inapplicato. Non basta avere le norme per avere un diritto canonico che sia efficace. Bene, torneremo alla fine dell'esposizione brevemente su queste considerazioni. Ora passiamo alla seconda questione, che è il tema principale che ci è stato assegnato. Cito dalla mail che mi ha inviato Monsignor Mosconi, dove mi si chiedeva soprattutto una presentazione dello status questionis sul tema del paradigma codificatorio, tenendo conto anche del dibattito emerso in occasione del centenario del Codice del 17 e delle proposte di decodificazione avanzate da alcuni autori. Quindi prima offrirò una sintesi di quegli studi fatti in occasione del centenario del Codice del 17, tutta la riflessione attorno all'adozione dello strumento codiciale, e poi anche tenteremo di contestualizzare queste proposte di decodificazione. La commemorazione del centenario della promulgazione del Codice Pieno Benedettino è stata l'occasione di un'abbondantissima letteratura sul tema, preceduta in realtà da alcuni studi storici a inizio millennio. Già c'erano studi di Fontapie e del professor Verri molto prima che si parlasse del centenario del Codice del 17, analizzando quel passaggio importante, quel cambiamento epocale che è stata la codificazione. Non ha ricevuto invece troppa attenzione un'altra effemeride, quella del 40° anniversario del Codice dell'83, come lamentava la professoressa Boni. Magari il 50° anniversario, che è una cifra più tonda, offrirà un'occasione migliore. Fa eccezione a questo silenzio soprattutto il volume che raccoglie gli atti della giornata organizzata dall'Università di Bologna, curata dal professor Tomer. In ogni caso si è riflettuto molto sul cambio di paradigma introdotto dalla codificazione, sulla convenienza di tale scelta, sui suoi limiti, sulla sua congruenza con la natura del diritto ecclesiale e sull'opportunità di mantenerla o di sostituirla con un paradigma diverso. Questo già si è parlato. Allora, per fare in estrema sintesi un riassunto degli studi pubblicati attorno al centenario della prima codificazione, pensiamo che si può tracciare un itinerario in 5 punti. Il primo è l'evidenza del cambio di paradigma che significò l'assunzione del modello codificatorio rispetto alla logica regnante precedentemente nel sistema canonico. E anche qui, anche gli autori che difendono la tesi secondo la quale la codificazione canonica non è stata una vera codificazione, ma una compilazione, ammettono il cambiamento di paradigma introdotto dalla legislazione del 17 per il passaggio, ad esempio, dal diritto comune al diritto universale, il passaggio dall'impostazione giurisprudenziale del diritto comune a quella strutturante dei sistemi codificati. Allora, sono state studiate accuratamente le motivazioni di questo passaggio, di questo cambio di paradigma, i protagonisti, le modalità operative del processo di codificazione, le resistenze trovate prima, le conseguenze successive all'adozione di questo strumento. Abbiamo studi abbondanti. Quindi è pacifico che la codificazione ha introdotto un cambio di paradigma. Secondo punto è la continuità di questa scelta della codificazione rispetto ai modelli messi in atto nei sistemi secolari.
Da questa prospettiva è stata evidenziata la dipendenza dell'idea di codificare dal confronto che la Chiesa faceva di se stessa con i sistemi statali. È stata evidenziata la motivazione apologetica della codificazione nel contesto della teoria dello ius publicum ecclesiasticum, anche l'incluso del Code napoleonico per quanto riguarda la tecnica di redazione e la struttura del codice, la dipendenza del codice di diritto canonico dal codice civile austriaco e da quello italiano allora in vigore riguardo ad alcune impostazioni determinanti in sede di norme generali come il sistema delle fonti, i canoni sull'interpretazione, eccetera. Quindi cambiamento di paradigma, continuità con l'esperienza secolare. Terzo punto invece è la discontinuità tra la codificazione canonica e le codificazioni statali. E anche qui, anche gli autori che difendono con più forza che la codificazione canonica è una vera codificazione, riconoscono che è una codificazione atipica. La codificazione canonica si colloca sulla scia di quelle secolari, ma il prodotto della codificazione appare come atipico in quanto non pretende di essere pienamente autoreferenziale. In linea di principio, il codice del 17 riconosce il valore del diritto divino e della tradizione giuridica precedente. Questo già basterebbe per distinguerlo radicalmente dalle codificazioni illuministiche. Poi si limita alla Chiesa latina, rispettando le discipline delle Chiese orientali, lascia spazio alla legislazione speciale, rimandandovi per alcune materie, lascia spazio alla consuetudine, che è impensabile nelle codificazioni ottocentesche, seppur bisogna riconoscere che si tratti di uno spazio assai ridotto. Prevede istituti di flessibilizzazione come il privilegio della dispensa, eccetera. Inoltre è importante distinguere, come hanno fatto alcuni studiosi attenti, tra l'idea iniziale di codice che aveva Pio X, più pragmatica, e quella invece di Gasparri e di Benedetto XV, più vicina all'esperienza secolare. E va anche distinto il codice così come è stato promulgato dalla normativa emanata successivamente per l'applicazione del codice, in particolare la normativa emanata per il suo insegnamento e aggiornamento normativo. Ed è in questa normativa di applicazione dove sì che emergono più chiaramente i principi ideologici associati al paradigma codificatorio. Quindi cambiamento di paradigma, continuità e discontinuità con le codificazioni secolari. Giungiamo così al quarto punto, che è come una sintesi delle due precedenti. L'affermazione piuttosto diffusa in dottrina, secondo la quale la codificazione del 17 assunse lo strumento codice, ma non l'ideologia sottostante. I codici dell'Ottocento appaiono infatti come un prodotto di ideologie ostili alla Chiesa, spesso condannate esplicitamente da essa, e da qui la perplessità causata dalla decisione da parte della Chiesa di adottare questo strumento. Allora, la storiografia ha insistito sulla diversa motivazione della Chiesa, più pragmatica rispetto agli stati liberali, che era una motivazione più ideologica, evidenziando la percezione dell'autorità ecclesiale di limitarsi ad una compilazione sistematica del diritto vigente, servendosi esclusivamente della tecnica sviluppata nei diritti secolari senza cogliere il presupposto. Allora, il quinto e ultimo punto sottolinea infine il bisogno di analizzare accuratamente e criticamente l'affermazione precedente. Diversi autori hanno evidenziato l'impossibilità di separare chirurgicamente la forma dalla sostanza, per cui è inevitabile incorporare insieme allo strumento codiciale una buona parte dei suoi presupposti. Poiché non sono poche le norme di questo tipo che sono passate nel codice dell'83, appare necessario spurgare il codice di diritto canonico da quelle scelte concrete che rispondono all'ideologia codificatrice e che non sono consone con la tradizione e con la natura del diritto della Chiesa. La critica si rivolge particolarmente contro alcune sezioni del libro primo, l'articolazione del sistema delle fonti, in particolare il ruolo marginale riconosciuto alla consuetudine e le disposizioni sul modo di interpretare le norme, e contro la logica sottostante alle norme emanate per l'applicazione del codice del 17, quelle norme relative all'insegnamento e all'aggiornamento normativo, che hanno dato, si dice, un'impronta duratura alla prassi e alla scienza canonica. Le une e le altre disposizioni evidenziano una concezione normativistica e volontaristica del diritto ecclesiale tipica dei presupposti codificatori secolari, che porta facilmente nella prassi a quello stesso positivismo a cui erano inclini i diritti secolari e che il diritto canonico pretendeva di evitare.
A nostro avviso si tratta in realtà di presupposti che non sono consoni non soltanto con la tradizione e con la natura del diritto ecclesiale, ma con la tradizione e con la natura del diritto in generale. Perciò questi presupposti sono stati abbandonati da tempo anche nei diritti secolari, come evidenziano ad esempio la crisi già all'inizio del XX secolo della scuola dell'esegesi e della teoria della sossunzione, la flessibilizzazione in via giurisprudenziale e dottrinale dell'applicazione di criteri interpretativi che i codici avevano previsto come rigidi, la sostituzione della preponderanza del criterio di interpretazione grammaticale con quello teleologico nei codici civili di seconda generazione, così come la riapertura all'equità e l'introduzione del criterio ermeneutico della realtà sociale, prima nella giurisprudenza, prima nella dottrina, in Francia Geny, poi in Italia Degni, poi accolto dalla giurisprudenza dei tribunali e poi negli stessi codici, come sono il codice civile del Portogallo e la riforma del titolo preliminare del codice civile spagnolo del 1974. Anche la diffusione dell'interpretazione in base a valori e della ponderazione dei principi, eccetera. Si tratta del fenomeno di generale tramonto del positivismo giuridico lungo il XX secolo, in particolare dopo la Seconda Guerra Mondiale. Ci si è accorti che i codici dell'Ottocento erano diventati profondamente inadeguati perché non più rispondenti ad un contesto sociale che era mutato in modo radicale. E così penso che si capisca anche che il codice del 17, che non a caso apparteneva alla famiglia dei codici della prima generazione, fosse già invecchiato negli anni 50 e avesse anch'esso bisogno di un profondo ripensamento. Questa revisione profonda della normativa codiciale fu resa possibile dal Concilio Vaticano II. Gli studi sulla seconda codificazione, che sono stati abbondanti soprattutto nel primo decennio di vigenza del codice, dopo non tanto, sottolineano la peculiarità del codice dell'83 in quanto strettamente collegato con il Concilio, come diceva Sacra Disciplina Legis. In quest'ottica merita particolare attenzione la constatazione che il codice dell'83 risponde ad un'idea diversa di codice, un codice di seconda generazione carico di principi costituzionali. Infatti la forte dipendenza del codice rispetto al Concilio Vaticano II, e in particolare rispetto alla Costituzione dogmatica sulla Chiesa e all'immagine di essa come popolo di Dio, dà alla struttura e a ampie sezioni del codice un contenuto tipicamente costituzionale. Non a caso una buona parte del contenuto destinato alla Lex Ecclesiae Fundamentalis è finita nel codice dell'83, in particolare nel libro secondo sul popolo di Dio. Sembra chiaro dunque che l'Assise Ecumenica abbia segnato una svolta fondamentale nella vita della Chiesa e in buona misura il Concilio ha avviato un ulteriore cambio di paradigma, dal modello codiciale a quello costituzionale, di cui espressione il significativo passaggio dal codice del 17 al codice dell'83. Certamente questo cambio di paradigma sarebbe rimasto più chiaro con la promulgazione di una legge fondamentale che identificasse formalmente il nucleo dei principi e norme costituzionali, favorendovi un migliore riconoscimento e tutela. Ciononostante, come ha evidenziato la dottrina che se ne è occupata, è possibile identificare materialmente alcuni di tali contenuti per sviluppare a partire da essi un tipo di ragionamento giuridico che metta al centro la persona e la sua dignità e promuova miglioramenti nella tutela dei diritti, nella tecnica legislativa e più in genere nell'esercizio del potere di governo. Alcune linee di riflessione della dottrina recente sul fenomeno della codificazione e la convenienza di mantenerla vanno in questa direzione. Si focalizzano sulla discontinuità tra le due codificazioni canoniche, quella del 17 e quella dell'83. Invece altre linee, poi vedremo, si focalizzano piuttosto sulla continuità, la perseveranza dello strumento codice. Allora, queste linee di riflessione dottrinali che si focalizzano sulla discontinuità propongono di riprendere il rinnovamento del diritto canonico in dialogo con i frutti migliori del costituzionalismo secolare, passare dal paradigma codiciale al paradigma costituzionale. Infatti il diritto costituzionale successivo alle guerre mondiali è stato il canale attraverso il quale è stato reintrodotto il diritto naturale nei sistemi civili, quel diritto naturale che era stato cacciato dalla porta e entrato dalla finestra, rendendo nuovamente possibile il dialogo con il diritto canonico, come hanno dimostrato i diversi discorsi dei romani pontefici davanti ai parlamenti di diversi stati, tra cui l'ultimo
abbastanza impressionante del Santo Padre davanti al Parlamento spagnolo, dove i papi hanno riproposto i temi classici del diritto naturale usando però le categorie di dignità e di diritti umani, e cioè parlando il linguaggio del costituzionalismo, ritenendolo in parte un linguaggio condivisibile. Da questa prospettiva non si chiede tanto un cambiamento di normativa canonica quanto piuttosto un cambiamento di tecnica giuridica, di forma mentis, di paradigma. Gli autori che propongono passare dal paradigma codiciale a quello costituzionale non premono tanto per fare una nuova lex ecclesiae fundamentalis o per cambiare tutto il codice di diritto canonico, ma piuttosto cambiare la tecnica giuridica. Un cambiamento non di normativa ma di tecnica, di modo di ragionare, di applicare il diritto. Torneremo alla fine sulle prospettive aperte da queste linee dottrinali. Adesso ci focalizziamo sull'altro, quelle linee di riflessione che si focalizzano sulla continuità dello strumento codice, che formalmente è identico per la prima e per la seconda codificazione canonica. Da questa prospettiva si pone l'interrogante se il codice dell'83 sia ormai invecchiato, come il suo predecessore, se ne abbia anch'esso bisogno di una profonda revisione, o se addirittura sia giunto il momento di abbandonare per sempre lo strumento codiciale. Vediamo quali sono le cause di questa crisi del codice dell'83 e quali sono queste proposte di decodificazione o di alternativi. Sembra che sia diventato abituale da alcuni anni parlare della crisi dell'83. C'era un editoriale, tutto il numero del Concilio del 2016, che parlava appunto del bisogno di rifare completamente il codice di diritto canonico. Alla luce della dottrina esaminata, a me appaiono 4 le cause principali di questa crisi. Il primo fenomeno, che appare al contempo come una causa e come una manifestazione della crisi del codice, è la decodificazione, intesa come la proliferazione di normativa extracodiciale. Il fenomeno della codificazione è un fenomeno tipico, normale in qualsiasi sistema codificato. Il codice tenta di cristallizzare il diritto, il che è impossibile. E come un sistema rigido, l'unico modo di aggiornare il diritto è decodificare. Succede però che l'esperienza di decodificazione nell'ambito ecclesiale non si può paragonare del tutto all'esperienza di decodificazione nei sistemi secolari, perché in essi la proliferazione di normativa stragiudiziale e speciale di emergenza è soltanto una delle cause, a cui si aggiungono l'influsso del diritto costituzionale, l'applicazione diretta dei diritti fondamentali, l'aggiornamento del diritto propiziato dalla giurisprudenza costante dei tribunali, che è qualcosa di impensabile nell'ambito canonico, perché non abbiamo una vera e propria giurisprudenza. Invece nei sistemi secolari il ruolo della giurisprudenza è fondamentale per procurare quel aggiornamento costante del diritto. E poi l'impatto della normativa sopranazionale, soprattutto in processi di integrazione come l'Unione Europea. Da noi il problema della decodificazione si focalizza in questa proliferazione di normativa extracodiciale. In realtà non bisogna aspettare il pontificato di Papa Francesco per osservare questo fenomeno, perché già il codice dell'83 era nato lasciando consapevolmente diverse materie al di fuori della sua sistematica e affidandole a leggi speciali: diritti riservati alla dottrina della fede, università pontificie, processi per le cause dei santi. E la stessa scelta, cioè legislazione extracodiciale anziché integrazione nel codice, è stata seguita per diverse materie dopo la promulgazione del codice: regolamentazione degli ordinariati militari, di altre circoscrizioni ecclesiastiche personali, università cattoliche, sede vacante, conclave. Poi certamente il numero di norme extracodiciali è aumentato considerevolmente durante l'ultimo pontificato. Qual è il problema posto da questa normativa extracodiciale, che contraddice due delle finalità precipue del codice, che sono l'unicità e la sistematicità? Lo strumento codice è stato recepito dalla Chiesa proprio per venire incontro al problema dell'incertezza causata da una normativa abbondante, dispersa e contraddittoria. Il codice parte da un tentativo di visione complessiva ed armonica del sistema giuridico, mentre la normativa extracodiciale risponde ad una logica spesso emergenziale e specifica.
motivo per il quale si perde frequentemente di vista la connessione con il resto dell'ordinamento, generando aporie più o meno gravi. Si ricorderà infatti come la dottrina ha dovuto evidenziare più volte negli ultimi anni le difficoltà per armonizzare la nuova normativa con quella generale codiciale, pensiamo alla riforma di Vitis Iudex, o anche con altre norme speciali emanate in tempi non lontani le une dalle altre. Possiamo pensare a Pacite Gregem Dei e alle versioni di Moses Stilus Mundi e di Verità Raviola del 2021. Quindi, prima causa manifestazione di crisi, questa decodificazione nel senso di legislazione extracodiciale abbondante e crescente. Questa sensazione di crisi del codice si allarga quando si pensa alle modifiche attuate direttamente sul codice, che fanno un po', danno l'impressione che il codice sia vecchio, inadeguato. Interventi che, sebbene siano stati pochi nei primi 30 anni di vigenza del codice, si sono moltiplicati nel pontificato di Papa Francesco, che ha modificato integralmente il libro sesto, tutto il processo di unità matrimoniale e diversi canoni sparsi, in particolare nel libro secondo. A questo riguardo bisogna dire che, da un lato, appare normale che una legge così abarcante come il codice di rito canonico sia aggiornata spesso. Le leggi devono avere una stabilità, ma le leggi che riguardano concrete materie. Una legge, una norma come il codice di rito canonico che vuole abarcare tutto, è logico che debba essere aggiornata spesso, perché la norma ecclesiale deve accompagnare la vita della Chiesa nel suo sviluppo nelle sempre mutevoli circostanze storiche. D'altro lato bisogna tener conto che in riferimento a tale necessario aggiornamento l'ordinamento canonico appare come un sistema molto rigido, dipendente quasi esclusivamente dall'iniziativa del legislatore universale. Sia perché il legislatore particolare non ha la competenza giuridica o tecnica per legiferare sulle diverse materie, sia per l'inesistenza nella pratica della giurisprudenza, sia per l'irrilevanza della consuetudine, così come è stata profilata dalla normativa codiciale. Di fatto quello che troviamo è che soltanto il legislatore universale è il motore dell'aggiornamento normativo. Questa è l'esperienza che facciamo. Magari in Italia, che è piena di bravi canonisti, si può portare avanti una legislazione in particolare fatta bene, ma nel resto del mondo questo se la sognano. Da questa prospettiva si capisce una terza causa della crisi dell'83, percepita da molti, e che penso che sia la critica più forte, più contundente al codice dell'83. Ed è che esso appare inadeguato per articolare giuridicamente la vastissima varietà del popolo di Dio, sparso per tutto il mondo. In questo senso un nodo problematico appare quello della decentralizzazione per venire incontro soprattutto alle esigenze dell'inculturazione. E le critiche penso più serie al codice dell'83 provengono da questa motivazione di fondo, come rendere possibile l'inculturazione. La storiografia ha sottolineato più volte lo scopo e l'effetto centralizzatore del codice del 17, quel passaggio dall'idea di diritto comune a quella di diritto universale. Anche se il codice dell'83 ha tentato di dare più spazio al decentramento e all'attuazione dei principi di sussidiarietà, a molti sembra insufficiente e vorrebbero un'inversione del modello. Anziché una legislazione universale ampia e prevalente che lascia poco spazio al diritto particolare, sarebbe preferibile una legislazione universale limitata all'essenziale, e si può dire per certi versi, quando non limitata all'essenziale, almeno sussidiaria, affidando la parte portante della disciplina a delle istanze che possono garantire meglio l'inculturazione. Ovviamente tali proposte devono fare i conti con diverse problematiche. Prima, chi deve creare tale legislazione? I singoli vescovi o istanze sovradiocesane? E allora si riapre il dibattito su quale fondamento. Poi c'è il tema pratico. È realistico affidare più competenze al legislatore particolare quando non è stata attuata tale possibilità negli ambiti già indicati dal codice? In alcuni posti sì, nella stragrande maggioranza no. Questa era un po' la perplessità che a Bologna, in quell'incontro per il 40° anniversario del codice del 83, era la perplessità del segretario di Stato. Io non vedo realistico affidare più competenze al legislatore particolare perché non lo farà, non legiferà.
E poi c'è la domanda come evitare i rischi legati storicamente alla formazione di chiese nazionali e custodire l'unità della Chiesa. No? Problemi che stanno lì. Un'ultima causa della crisi del codice è la percezione di contestazione della normativa ecclesiale in diverse materie, per non ritenerla più adeguata ai tempi e agli sviluppi teologici, al di là del problema dell'inculturazione. In questa sede si mescolano diverse tematiche, la tematiche di fondo importante, la partecipazione dei laici, in particolare della donna, nelle istanze di governo, la revisione dei meccanismi decisionali che ha chiesto l'ultimo sinodo, la configurazione giuridica di realtà che non possono più essere considerate come nuove, i movimenti ecclesiali, o l'intendimento del primato di giurisdizione romano pontefice in chiave ecumenica, che adesso ci sarà a settembre un convegno importante su questo tema. Insieme a queste tematiche poi ci sono i classici punti controversi, no? Contestati, come obbligatorietà del celibato ecclesiastico, accesso ai sacramenti di coloro che ostinatamente perseverano in peccato grave manifesto, o l'accesso della donna agli ordini sacri. In questo fenomeno un po' di contestazione e di percezione c'è un po' di tutto. No? Bene. Allora, dinanzi a queste sfide, quali sono le possibilità aperte e le prospettive? Si aprono diverse possibilità di attuazione, rimanendo all'interno del paradigma codificatorio. La prima sarebbe proseguire con la decodificazione, andare avanti con questa legislazione speciale per le diverse materie in una sorta di ritorno alle decretarie, che è quell'espressione che ha usato il professor Feliciani. Questo modus operandi permette certamente l'aggiornamento della normativa canonica, in detrimento però della sicurezza giuridica e della coerenza del sistema. Non possiamo dimenticare perché è stato avviato il processo codificatorio. E poi rimane il problema, cioè facciamo nuove norme, ma chi è che le applica? Prima possibilità quindi andare avanti con la decodificazione, legislazione speciale e il codice ogni volta più marginale. Seconda possibilità è la recodificazione, cioè reintegrare le modifiche armonicamente nel sistema. E questa sembra essere la soluzione che riunirebbe più consensi in dottrina e si collocherebbe sulla scia dell'esperienza dei sistemi giuridici secolari, che appena possono rientrano nell'alveo della codificazione. Si vede questo processo di decodificazione e legislazione speciale, ma poi appena si può tornare a codificare. Anche qui si aprono due possibilità all'interno di questa scelta di recodificare. La prima sarebbe una recodificazione totale, l'altra revisioni parziali settoriali. Revisione totale, intraprendere una nuova codificazione. In quella conferenza a Bologna il segretario di Stato si mostrava scettico su questa possibilità, e non è l'unico. In quell'occasione Parolin affermò che per modificare il codice su molti punti sarebbe in realtà necessario modificare prima il catechismo della Chiesa Cattolica. In questo senso si potrebbe pensare che come presupposto del nuovo codice servirebbe un nuovo concilio ecumenico. Antapié ha fatto vedere questa dipendenza tra le riforme del sistema normativo e i concili, i grandi concili, cioè di Trento, il Concilio Vaticano II. Se pensiamo che il Concilio Vaticano II sia ancora da accogliere pienamente da applicare, come sembra che sia così, basta pensare al ciclo di catechesi che ha voluto cominciare Papa Leone e anche alle difficoltà per accogliere ancora il Concilio Vaticano II. Stiamo pregando per il periodo triste di domani. Allora, se pensiamo che ancora ci sia tanto da fare per accogliere, per applicare pienamente il Concilio Vaticano II, non si vede la convenienza del nuovo concilio né di un nuovo codice, né sembra che si tratti di progetti prioritari per la Chiesa di oggi. Invece, un maggiore approfondimento e applicazione del concilio e di quel suo ultimo documento che è il codice, questo sì che appare come uno scopo più necessario e più urgente. Di fatto oggi la dottrina non appare favorevole, per quello che io ho potuto capire, all'elaborazione di un nuovo codice, ma si pensa piuttosto a riforme importanti ma sempre settoriali. Vediamo in quali anni. Seconda opzione, procedere alle riforme parziali settoriali. Anche questa scelta si può operare in base a due possibilità.
La prima consiste nel decidere tra costituire una commissione permanente di codificazione oppure costituire più commissioni ad hoc, come è stato fatto per la riforma del processo matrimoniale e del libro sesto. Anche c'è questa esperienza nell'ambito secolare, un esempio del primo caso, commissione permanente del modello spagnolo, dove esiste una commissione general de codificación adetta permanentemente all'elaborazione di proposte per tenere il codice civile aggiornato e la normativa armonizzata. E un esempio del secondo caso è il modello francese, dove si succedono periodicamente commissioni di codificazione per studiare l'aggiornamento del codice, ed è un aggiornamento che soprattutto è vedere come accogliere nel codice, come armonizzare la normativa extracodiciale. Quindi prima scelta, scegliere tra una commissione permanente o commissioni ad hoc. Seconda scelta sta nel concedere a tali commissioni o una competenza di recodificazione di legge lata oppure di legge ferenda. La commissione di legge lata si limita a studiare come integrare nella normativa codiciale la legislazione extracodiciale che viene promulgata. Il legislatore legifera con criteri a volte di emergenza e poi questa commissione tenta di limitare i danni e di riportare la legislazione extracodiciale nella logica del sistema. La commissione di legge ferenda invece si occupa di prevenire i danni, preparare le proposte di aggiornamento normativo per tenere il codice al passo con i tempi. Nell'ambito del diritto canonico, il dicastero dei testi legislativi, se viene potenziato, potrebbe essere un'istanza valida per portare avanti questo compito di recodificazione, come commissione permanente sia di legge lata che di legge ferenda, armonizzando la collaborazione delle diverse istanze da coinvolgere, la dottrina e gli operatori del diritto delle diverse nazioni, come è stato proposto di recente dal professore Saboni e il professore Zanotti. Nel frattempo sono necessari e molto lodevoli gli sforzi che sta compiendo la dottrina per supplire a tale inattività, evidenziando i problemi della normativa in vigore ed elaborando proposte di giure condemno. Possiamo pensare alla proposta della professoressa Zanazzi per sviluppare i meccanismi di conciliazione. Possiamo pensare alle proposte sulla sede impedita o sulla rinuncia all'organo pontefice. In visita al dicastero dei testi legislativi con gli studenti, quando abbiamo chiesto al sottosegretario Grauli quali erano le materie più urgenti da rivedere, la prima che lui è venuto in mente è questa, sede impedita, perché non è più un caso ipotetico, non è un caso raro, si può avvenire senza problemi, che non abbiamo una normativa che possa prevedere che cosa fare in questi casi e le difficoltà pratiche che possono nascere sono evidenti per tutti. Bene. Quindi vediamo quali sarebbero in concreto le materie da rivedere. Allora, le proposte avanzate dalla dottrina sono tante, perciò c'è chi dice ok, modifichiamo tutto il codice canonico perché bisogna cambiare quasi tutto. Io faccio qua un elenco delle principali materie da rivedere secondo la dottrina in base ai diversi libri del codice, cominciando dal libro primo. Allora, Parolin ha indicato il libro primo come una delle possibili materie da rivedere insieme al libro settimo. La sua motivazione che dice che questi libri sono quelli più tecnici, mentre per gli altri devi cambiare il catechismo della Chiesa, questi qua non sono tanto dipendenti dalla dottrina della Chiesa. In realtà gli elementi dottrinali che entrano in gioco in queste materie ci sono, e tanti. Infatti in questa serie si collocano almeno due questioni rilevanti evidenziati dalla dottrina. Uno è il problema della potestà, ma poi l'altro è tutto il tema delle norme sulle norme, in particolare i titoli primo e secondo del libro primo, perché queste norme sono la manifestazione più chiara dell'eredità ricevuta dalle codificazioni di matrice illuministica. Basta paragonare i canoni 16 e 19 e i precedenti del codice 17 e 1720 con gli articoli rispettivi del codice civile austriaco e riflettere sul ruolo marginale lasciato alla consuetudine praeter legem per rendersene conto dell'affiliazione di questo libro primo a quella famiglia di codici. L'impostazione ermeneutica dei canoni 17 e 19 è scollegata dalla prassi giudiziaria. Io non ho trovato una sentenza
della Rota Romana che applichi alla lettera questi canoni. Teoricamente la giurisprudenza, la dottrina è da usare soltanto come norma sussidiaria, non c'è una sentenza della Rota che non citi la giurisprudenza e la dottrina, ovviamente, e neanche che applichi alla lettera del canone 17. È scollegata dalla prassi giudiziaria, come è capitato in tutti gli ordinamenti. Quando il legislatore ha tentato di stabilire criteri rigidi per l'interpretazione, i tribunali hanno continuato a fare quello che sanno fare. Allora, ma quei canoni, soprattutto quando in un sistema come quello nostro, in cui il ruolo del giudice è molto marginale, per non dire inesistente, tranne che per le cause matrimoniali, hanno un influsso molto grande, soprattutto sulla dottrina, sulla prassi amministrativa. E si tratta di canoni che erano già vecchi quando sono stati promulgati. Il codice del 17 già, non diciamo quello dell'83. Risponde a presupposti normativisti, volontaristi dei codici della prima generazione, i cui redattori condividevano con i redattori del codice del 17 un'impostazione nettamente soareziana, come hanno evidenziato nell'ambito secolare Guzman Brito e in quello canonico Fantapié. Quindi questa impostazione era già vecchia e superata quando è stata assunta dal codice del 17, perché quel tentativo di regolamentare con norme rigide l'attività ermeneutica, tipico dei processi di codificazione, si è dimostrato sempre fallimentare, perché incompatibile con la realtà della prassi giuridica. I codici civili posteriori all'illuminismo hanno preferito infatti la scelta di affidare alla dottrina la teoria dell'interpretazione, senza pretendere di stabilire norme rigide al riguardo. È già significativo nel caso del codice napoleonico, ma poi soprattutto del codice tedesco del 1900. Oppure questi sistemi hanno previsto canoni interpretativi nelle riforme posteriori, codici di seconda generazione, più consoni con la prassi giuridica, riconoscendo il bisogno di dare più spazio all'equità e introducendo altri canoni come la realtà sociale, che è il caso della riforma del codice civile spagnolo. Per quanto riguarda invece il ruolo residuale lasciato alla consuetudine, anche in questo caso si vede l'influsso di Suarez. La legislazione del 17, ripresa dalla normativa dell'83, che poi è stata ripresa dalla normativa dell'83, impone per la consuetudo preter legem gli stessi requisiti che la tradizione canonica richiedeva per la consuetudo contra legem, il che limita innecessariamente le possibilità di una tipologia di norma molto consona con il principio di corresponsabilità dei tutti fedeli e con la loro partecipazione al munus legendi. Forse lasciare uno spazio più largo alla consuetudo preter legem potrebbe essere un modo di favorire uno sviluppo naturale del diritto particolare che attuerebbe l'inculturazione in un modo più consono con la struttura comunale della Chiesa, anziché imponendola necessariamente con una legislazione orale. L'altro punto fondamentale del libro primo, molto discusso, è il canone 129, con particolare riferimento alla partecipazione dei laici al governo della Chiesa. Un intervento legislativo chiaro su questa materia risponderebbe ad una delle finalità della codificazione, che è quella di decidere legislativamente le controversie. Tuttavia non è chiaro se la dottrina teologica sia giunta a questo riguardo a uno stadio sufficientemente maturo come per definire questa materia a livello legislativo. Libro secondo. Al di là dei rumori di progetti di una completa revisione del libro secondo, materia molto delicata in quanto traspone abbondantemente e direttamente dottrine e decisioni del Concilio, si possono indicare alcune aree dove includere riforme più volte sottolineate dalla dottrina. Una è una migliore formulazione dei diritti e dei doveri fondamentali dei fedeli, facendo tesoro del lavoro fatto dalla dottrina negli ultimi decenni. Il secondo è la creazione di una figura giuridica adeguata per i movimenti ecclesiastici, richiesto da Terme. Terzo, una maggiore attuazione del principio di sussidiarietà, affidando più competenze alle conferenze episcopali o alla legislazione. Quarto, chiarire la portata giuridica del principio di sinodalità. Quinto, fornire una regolamentazione chiara per le fattispecie di sede impedita e di rinuncia al Romano Pontefice, che non possono più essere considerati casi rari. Nel libro terzo pensiamo all'universo digitale, e sembra chiaro che questo libro terzo sia rimasto un po' indietro, quindi aggiornare la normativa alla situazione attuale per quanto riguarda soprattutto lo sviluppo tecnologico anche sarebbe conveniente. Nel libro quarto
anche questo ci è stato detto in Dicastero, nel Dicastero dei Testi Legislativi, si propone o si pensa all'opportunità di fare spazio a un vero e proprio diritto di famiglia, il cui bisogno si fa sentire in tante latitudini dove il diritto secolare di famiglia è molto lontano da rispecchiare i principi della dottrina cristiana. Libro quinto, ne parlavamo ieri durante le passeggiate notturne, cioè, si insiste perché neanche è adeguato, infatti è una delle materie dove più è cresciuta la normativa extracollegiale, però una normativa extracollegiale che non capisce nessuno, tranne che gli esperti che sono quelli che l'hanno fatta. È logico perché il mondo del patrimoniale è così, è complesso, no? Viviamo nel mondo. Allora, aggiornare la normativa alle circostanze attuali, chiarire meglio le categorie in modo di facilitare un'amministrazione diligente e consapevole e un'adeguata rendicontazione. Ieri si parlò uno che sta facendo una tesi sul 1376, una tesi che sarà molto benvenuta perché così qualcuno ci spiega che cosa è e che cosa non è quel reato di amministrazione negligente in materia economica. Libro settimo e libro sesto, la dottrina non sta facendo troppe proposte, abbiamo una normativa nuova. Libro settimo, articolare in modo efficace le vie di conciliazione e risoluzione delle controversie in via alternativa al processo e poi rivedere il processo penale, in modo da offrire una via celere ma garantista che permetta fare a meno definitivamente della procedura stragiudiziaria. Montini insiste da alcuni anni e abbiamo avuto una discussione di tesi con Morandi l'altro giorno in facoltà e poi lui ha insistito da uno spagnolo che abbiamo bisogno di un nuovo processo giudiziario penale. Al di là delle scelte legislative, torniamo su questa proposta del cambiamento di paradigma. Ne parla Fantapié, ne parla molto Castro Capote, Álvarez de las Asturias. Al di là delle scelte legislative è emersa in diverse proposte questa convenienza di un cambiamento di impostazione piuttosto che di normativa. Si tratterebbe di muoversi dal paradigma codiciale a quello costituzionale, passando dalla centralità della norma alla centralità delle persone e dei loro diritti, una visione che appare più consona con l'insegnamento del Concilio Vaticano II. Una possibilità per agevolare questo cambiamento di paradigma sarebbe quella di recuperare l'esperienza della legge. Comunque sia, una possibilità già attuabile è quella di ragionare in categorie costituzionali sulla base del diritto vigente, quindi riconoscendo quel contenuto materialmente prevalente, non si può dare lo stesso peso alla Costituzione della Chiesa e ai diritti fondamentali dei fedeli che alle norme su questioni meno importanti, meno determinanti per la vita dei fedeli. E in questo si propone di far tesoro degli strumenti sviluppati da parte della dottrina costituzionalistica secolare, il nostro ragionamento in base ai diritti, che ragiona in base alla dignità della persona, non è la dignità dei fedeli in quanto figli di Dio, quella idea, tutti quei principi che sono passati nel diritto amministrativo secolare del capire l'amministrazione, l'attività amministrativa come un servizio. Questi sono principi che si possono già applicare perché stanno lì, stanno nel Concilio Vaticano II e stanno in fondo anche nel codice dell'83. Questo cambiamento di mentalità implicherebbe una maggiore attenzione da parte dell'autorità rispetto a ciò che la dottrina chiama ultimamente il diritto al buon governo, la razionalità nella legislazione, l'armonia tra la normativa e la prassi dell'autorità nella promulgazione delle norme e nell'attività amministrativa. Una delle lezioni che insegno arte generale, norme generali a Santa Croce, una delle lezioni più divertenti quando uno spiega la promulgazione della norma, perché dopo di tante questioni, atti giuridici, responsabilità che sono più astratte, leggono il canone 8 e dicono è facilissimo, no? Diciamo, va a cercare l'ultima norma di diritto universale che è stata promulgata nell'ordinamento canonico, vanno tutti contenti all'Acta Apostolicae Sedis e vedono che l'ultimo numero è 8 anni indietro, che ci trovano un'omelia, un discorso. Allora gli spieghi che se vogliono sapere qual è il diritto vigente devono andare a Ius Candre. Nel secolo XIII le norme si continuano a promulgare inviandole alle università. Allora, un sistema più moderno in cui
chiunque possa andare su un sito ufficiale su internet e trovare quelle leggi di vigore e trovare la giurisprudenza. Per questo non bisogna un cambio normativo, basta applicare il canone 8 e semplicemente atta questo necessità di farlo diventare magari una gazzetta elettronica, no? Cioè un sito ufficiale. E lo stesso per quanto riguarda la giurisprudenza. Quindi questa armonia tra la normativa e la prassi non richiede un cambio di codice, ma semplicemente che l'autorità inizi ad applicare quello che è già previsto. No? Lo stesso per quanto riguarda la vacatio legis, no? Che il canone 8 non prevede la possibilità di sopprimere la vacatio legis, prevede la possibilità di ridurla per cause gravi. Cioè non c'è vacatio legis quando non si tiene la natura della cosa, quando una norma dichiarativa, bene, no? Però il resto delle cose non sono norme dichiarative, quindi almeno un minimo di vacatio legis bisogna che ci sia. No? Quindi modernizzazione del sistema giuridico canonico per quanto riguarda la pubblicità delle norme, pubblicazione sistematica della giurisprudenza, eccetera. In questo senso, ragionare a partire dai diritti dei fedeli implica innanzitutto garantire una loro effettiva tutela in via ordinaria, il che non è altro che recuperare e portare a compimento i principi sesto e settimo per la revisione del codice, che saranno però oggetto di altre relazioni. Qui ci limitiamo a evidenziare e teniamo che una prassi giudiziaria ordinaria, insieme alla conciliazione, potrebbe servire come strumento di flessibilizzazione e di aggiornamento costante dell'ordinamento canonico, posto che sempre che attraverso l'esigenza della motivazione delle decisioni, la loro pubblicità e il lavoro di armonizzazione dei tribunali superiori, della loro giurisprudenza, si possa instaurare una prassi giudiziaria che tenga lontano il rischio di arbitrarietà. Ma si pensa, possiamo cambiare le norme, se poi non c'è un soggetto che possa veramente tutelare i diritti dei fedeli, a che cosa ci serve? Rimarremo con questo sistema molto amministrativo, che ci sono le norme e le applicano in alcuni posti l'autorità quando conviene con criteri di opportunità piuttosto che di giustizia, anziché mettere al centro i fedeli e i loro diritti, quindi la possibilità di andare da qualcuno che possa tutelare i loro diritti. In questo senso penso che il cambiamento di paradigma più grande è stato questo, lo diceva il professor Derri in uno dei suoi articoli, questo passaggio dal sistema giurisprudenziale a quello invece strutturante della legge, che nei sistemi secolari è stato attenuato perché hanno fatto il codice ma avevano ancora i tribunali. Noi abbiamo fatto il codice ma i tribunali dove stanno? Quindi uno pensa l'ordine dei decretali, iudex judicium, il giudice non c'è più, il giudicium neanche, soltanto per le questioni matrimoniali. Quindi quello è stato il vero cambiamento di paradigma. Se si vuole tornare a un paradigma in fondo più costituzionale che metta al centro la persona e i suoi diritti, allora serve recuperare la figura del giudice, come anche sta insistendo da alcuni anni Montini. Dall'idea di recuperare il paradigma societario, eccetera, recuperare la figura del giudice. Io ho finito, grazie mille dell'attenzione.